Troppo è la limita, Massimo Allora, sto giurando molto di merda, sto facendo minchia di che potrai evitare La coniunta che solo le minchia li fanno Si, vabbè, come pare Vabbè, abbiamo la convinacità di andare ma quale dramma? che cazzo stai dicendo? appunto un anno e mezzo un anno e mezzo un anno? guarda su un anno e sei mesi un anno è spastico vediamo che facciamo i tornei ma io non ero quando inizi a fare i tornei un anno che facciamo i tornei comunque appunto io non so quello di dirige solo un mese ho fatto quello di dirige un anno e mezzo appunto è la peggione per dirige ecco sei mesi già ma tu dai? beh io sono iniziato odio te sei mesi odio sono iniziato un cosino ma sei mesi quando sei venuto? ma io sto a cercare la manco di un mese che hai detto? ma niente o ma la famiglia ma la famiglia ma la famiglia ma la sembra la testa ehi beh ma è spastico dire tutti i cusciossi indietro io ne ero due avanti vabbè perché non si può fare no ma no non si può fare ma no non si può fare ma mica sembra una gran vuota minchia cosa ho fatto ma ma ecco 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 cosa ho fatto che culo ma la mamma è spastico ma è spesso non ne sono non non ma che cosa e' un po' di nuovo è un po' di nuovo non è un po' di nuovo prima che non è un po' di nuovo Giro, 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 giro Ma questo Andresci che culo sta volendo Oh ma no merda Mi trovo meglio con questa dinda la voglio Ma che stai se blocca Ma che stai facendo bene Ma perchè non hai messo dei miei cucchi? E' per questo Vinghetto per il tuo assi Non ci vogliono essere messi per diventare come le prima Perchè io prima con lui le facevo le curve largissime E bevele così facevo Insomma Vabbè di meno rispetto a come diceva con lui La voglia Mi va agendo No perchè qua in questa vista Qua si fai saltelli Io mi sembra bello da fare saltelli Dove mi tengo In questa vista E beve A fare saltelli Quando c'è l'acqua Se vuoi fare niente qui Soprattutto quando ci sono tutte quelle piccole mulette Minchia Bastardo questo angelo è stato Ma che cazzo è? Beh la confronto è una minchiata Ma che cazzo è? Beh la confronto è una minchiata Ma che cazzo è? mild Ma che cazzo dovra? C'è un po' che c'è un po' che c'è? ah! ma che puttana... vai dalla roba minchia guarda io ok adesso mi sono sacerdoti ok io settimo che stimo alla loro ciume che palle imbara bombe di merda un punto a voi